Oggi colmo per Johnny Depp Sto andando avanti e indietro per vedere se trova a Johnny Toh, c'è un signore Scusi, signori, ha visto Johnny Depp? Chiedo, Peppa? No, Depp Sì, Peppa sta bevendo un fraschello Va bene, arrivederci Ma signori, ma che stai dicendo? Guarda i fraschelli, ma che stai dicendo? Guarda Peppa Sto trovando Johnny Depp Per un autografo Parodia Ciao a tutti